Il dibattito sul patto per l'autonomia, più volte definita la madre di tutte le battaglie per il Veneto, sta scaldando l'inizio della campagna elettorale estiva. Alle voci sul percorso autonomista si aggiunge quella del consigliere regionale Maurizio Conte, già sostenitore del referendum del 2017 e convinto assertore del federalismo regionale. Conte annuncia una novità, tanto simbolica quanto pratica. La parola autonomia sarà inserita quindi nel simbolo di Forza Italia, non per patti elettorali, ma per ricordare a tutti, elettori ed alleati, che l'autonomia non è prerogativa di nessun partito, ma deve esserlo per tutti i veneti, eletti in tutte le istituzioni, territoriali e nazionali, per garantire la volontà di un popolo mite, lavoratore, ma non mona. Portare il termine autonomia in un simbolo di partito che si basa sulla parola Italia potrebbe sembrare una contraddizione in termini, ma Conte supera questo concetto. Forza Italia, Veneto per l'autonomia, quindi, non è una contraddizione di termini o di identità politiche, ma la sintesi di una chiara volontà di Forza Italia di sostenere l'impegno di Zaia e di tutti quei veneti che credono nella capacità di gestire più competenze, meglio dello Stato e con maggiore responsabilità.